risultato ai campionati italiani. Dicevamo Senettaneo, Masendo, GS Valsugana Trentino, primo apione 1000 metri con 2,50,74, primo nei 2000 metri anche a Trento con 6,09,74, vice campione italiano di corsa in montagna, in alta Valtellina, naturalmente il compagno di squadra Werner Orsinger, vincitore molto elevato per 1200 metri con 3,27,18, vincitore di 1000 a Trento con 2,44,12, quindi GS Valsugana in buona nazione, recordi molto forti. Sono presentati applicate nel San Presi 2000 intanto finale di contratti del 2000 di Valentino Santoni dell'Atletico Alto Garda Ledro con 7,25,16, seconda piazza per Alessio Pontalti, Atletico Alto Garda Ledro con 7,26,96, terza posizione per Lisa Permesoni dell'Atletica Trento con 7,38,22. Ricordiamo anche i risultati dei 1000 metri ragazzi, vittoria di Berti Massimiliano dell'SA Valchiese con 2,59,34, seconda piazza per David Chiaresani dell'Atletica Pione con 3,08,29, terza posizione per Giuseppe Lonni del GS Valsugana Trentino con 3,14,96. Che carino! Io devo andare quella princessa fondo che Ricordiamo anche i risultati del salto in lungo allievo con la vittoria di Gloria Gollin dell'Atletica Vicentina, seconda piazza per Isabel Etni dell'Enicibosa Raipass, terza posizione per Isabel Saber, Aistat al Raipassen. io gli giravo e dicevo vieni parla. Avevo paura che arrivassero sul muro, sinceramente. Perché non la vedevo? Io non volevo girare. Io non la vedevo. Vai Milo! Vai Milo! Vai Milo! Senettaneo, Werner Orsinger davanti a guidare questi 2000 metri prodotti. Gruppetto di testa composto da 4 atleti.
Jennifer Volta del CS Valsugana Trentino con 22,39. Dai Matteo, bravo! Dai Daniele! E medaglia d'oro per Valerio Biasioni dell'Atletica Trento con 28,78. Dopo la curva chi che può? Del CS Valsugana Trentino.